Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Zero. Fate il vostro gioco. Ventisette, rosso dispari. Fate il vostro gioco. Ventidue, nero pari. Hai vinto. 31, negli dispari. Hai vinto. 31, negli dispari. Hai vinto. 5, rosso dispari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Rosso pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Rosso dispari. Hai vinto. 26, nero pari Hai vinto 23, rosso dispari Hai vinto 36, rosso pari Hai vinto Fate il vostro gioco 2, nero pari Fate il vostro gioco 30, rosso pari Fate il vostro gioco 22, nero pari Fate il vostro gioco 20, nero pari Fate il vostro gioco 30, rosso pari Fate il vostro gioco 3, rosso dispari Fate il vostro gioco 21, rosso dispari Fate il vostro gioco 25, rosso dispari Fate il vostro gioco 25, rosso dispari Fate il vostro gioco 12, rosso pari 14 rosso pari. 11 nero dispari. 18 rosso pari. 19 rosso dispari. 11 nero dispari. 5 rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 5 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 30 rosso pari. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 5 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 30 rosso pari. Fate il vostro gioco. fate il vostro gioco 25 rosso dispari fate il vostro gioco nero pari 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 fate il vostro gioco rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 27 rosso dispari fate il vostro gioco rosso dispari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco nero dispari fate il vostro gioco 24 rosso pari fate il vostro gioco 10 nero pari fate il vostro gioco 22 nero pari hai vinto fate il vostro gioco 25 rosso dispari fate il vostro gioco 21 rosso dispari fate il vostro gioco 9 rosso dispari fate il vostro gioco 4 nero pari Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 12 rosso pari. Fate il vostro gioco. 6 nero pari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 22 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 0. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Fate il vostro gioco. 14 rosso pari. Fate il vostro gioco. 20 nero pari. 14 rosso pari. 14 rosso pari. 20 nero pari. fate il vostro gioco 17, nero dispari fate il vostro gioco 18, rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 2, nero pari hai vinto fate il vostro gioco 20, nero pari 14, rosso pari 22, nero pari 25, rosso dispari fate il vostro gioco 22, nero pari fate il vostro gioco 21, rosso dispari 16, rosso pari fate il vostro gioco 4, nero pari fate il vostro gioco 33, nero dispari fate il vostro gioco 12, rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 1, rosso dispari fate il vostro gioco 28, nero pari fate il vostro gioco 12, rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 11, nero dispari fate il vostro gioco 29, nero dispari fate il vostro gioco 2, nero pari fate il vostro gioco 11, nero dispari fate il vostro gioco 34, rosso pari fate il vostro gioco 7, rosso dispari fate il vostro gioco rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 23 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco 0 fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco 29 nero dispari fate il vostro gioco 1 rosso dispari fate il vostro gioco 32 nero pari hai vinto fate il vostro gioco 25 rosso dispari fate il vostro 12. Rosso pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 12. Rosso pari. Hai vinto! 21. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 15. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 9. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 15. Nero dispari Fate il vostro gioco 31. Nero dispari Fate il vostro gioco 0 Fate il vostro gioco 35. Nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 7. Rosso dispari Fate il vostro gioco 15. Nero dispari Fate il vostro gioco 5. Rosso dispari Fate il vostro gioco 17. Nero dispari Fate il vostro gioco 10. Nero pari Fate il vostro gioco 33. Nero dispari Fate il vostro gioco 8. Nero pari Fate il vostro gioco Zero. Fate il vostro gioco. Ventisei, Nero pari. Fate il vostro gioco. Sei, Nero pari. Fate il vostro gioco. Sette, rosso dispari. Fate il vostro gioco. Ventitré, Rosso dispari. Fate il vostro gioco. Dieci, Nero pari. 10. Nero pari. 10. Nero pari. 15. Nero dispari. 32. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 9. Rosso dispari. 1. Rosso dispari. 29. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 35. Nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 13. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 33. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 30. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 7. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 4. Nero pari. Fate il vostro gioco 36, rosso pari Fate il vostro gioco 19, rosso dispari Fate il vostro gioco 31, nero dispari Fate il vostro gioco 4, nero pari Fate il vostro gioco 4, nero pari Fate il vostro gioco 1, rosso dispari. 1, rosso dispari. 30, rosso pari. 4, nero pari. 3, rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 19, rosso dispari. Fate il vostro gioco. 25, rosso dispari. Fate il vostro gioco 15, nero dispari Fate il vostro gioco 26, nero pari Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco 27, rosso dispari Fate il vostro gioco 30, rosso pari Fate il vostro gioco 24, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 5. Rosso dispari Fate il vostro gioco 1. Rosso dispari Fate il vostro gioco 1. Rosso dispari 7. Rosso dispari 19. Rosso dispari 11. Nero dispari 36. Rosso pari 11. Rosso dispari Fate il vostro gioco 36. Rosso pari 27. Rosso dispari 14. Rosso pari 10. Nero pari 32. Rosso pari 2. Nero pari 13. Nero dispari 6. Nero pari 10. Nero pari 4. Fate il vostro gioco 6. Nero pari 6. Nero pari 20. Nero pari 5. Rosso pari 9. Rosso dispari 9. Rosso dispari 5. disreg έχete 35. Nero dispari 5. Nero dispari 6. Hai vinto 6. Fate il vostro gioco 17, nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 6, nero pari Fate il vostro gioco 27, rosso dispari Fate il vostro gioco 19, rosso dispari Fate il vostro gioco 19, nero dispari 31, nero dispari 6, nero pari 3, rosso dispari 11, nero dispari Hai vinto! 5, rosso dispari 29, nero dispari 34, rosso pari 25, rosso dispari 25, rosso dispari 23, rosso dispari 23, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 15, nero dispari Fare il vostro gioco 35, nero dispari 35, nero dispari 45, nero dispari 25, nero dispari 36, rosso dispari 25, rosso dispari 51, rosso dispari fate il vostro gioco sei nero pari hai vinto fate il vostro gioco uno rosso dispari fate il vostro gioco ventiquattro nero pari fate il vostro gioco venti nero pari fate il vostro gioco quindici nero dispari hai vinto fate il vostro gioco due nero pari fate il vostro gioco venti nero pari fate il vostro gioco rosso pari fate il vostro gioco otto nero pari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco nero dispari fate il vostro gioco 1. Rosso dispari. 24. Nero pari. 25. Rosso dispari. 6. Nero pari. 36. Rosso pari. 13. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 14. Rosso pari. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 2. Nero pari. 6. Nero pari. 11. Nero dispari. 25. Rosso dispari. 30. Rosso pari. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 34. Rosso pari. 14. Rosso pari. 4. Fate il vostro gioco. 5. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 6. Rosso dispari. 6. Nero pari. 6. Nero pari. 7. Fate il vostro gioco. 5. 30. Rosso pari. 6. Rotso pari. 5. Rasso dispari. 6. propose. 5. матello pinnato. 13. Rosso dispari. 7. Fate il vostro gioco. 6. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco 34, rosso pari Fate il vostro gioco 19, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 23, rosso dispari Fate il vostro gioco 5, rosso dispari Fate il vostro gioco 19, rosso dispari Hai vinto! Grazie.